Salve, salve o eletto pubblico lombardo, grazie, grazie non merito davvero, grazie, grazie. Ora non è delle più felice, è vero, questo è un po' lo scotto che paga la cultura, ma noi siamo sereni, torniamo volentieri in questo trito programma a darvi senso, grazie alla poesia. E stasera ho davanti un pubblico di fortunati, perché ammaestrerò per voi i nobili versi del canto 33esimo dell'inferno dantesco, laddove il poeta ha l'avventura di incontrare lo spirito inquieto del conte Ogolino della Gerardesca, intento, come dire, assucchiare il teschio dell'arcivescovo Ruggeri, vai, vai, con la base, Ciccio, vai, vai. Ecco, ecco, è questa la base che vogliamo, vero Ciccio? Sì. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator forbendola a capelli, del capo che l'avea di retroguasto, poi cominciò, tu vuoi più rinno belli di strato colore colore. Il mazzuppio, sì, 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 il mazzuppio, sì, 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 Il mazzuppio, sì, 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 il mazzuppio, sì, sì, si, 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 si più in abbondanza, più che desio, è l'abriance. Scusi se l'ho disturbata, maestro. Prego, colchimmi. Mancherebbe altro, sì, davvero. Prego, maestro. Questi parevano a me, maestro e donno, cacciando il lupo e i lupicini al monte perché i pisambe del lucca non portano con... Attenti, attenti, attenti che mi giro, eh. Giù la testa. Giù la testa, giù la testa. Si vede il marsupio? Si vede il marsupio? Si, si. Pia pazienza, ma sono venuto per via che c'è le sfilate a Milano, mi hanno chiamato anche me, mi fanno fare la passerella. Passerella, sì, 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 passerella, sì, sì, passerella, sì, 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 prego. Pare non rendersi conto cos'è l'alighieri. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere... Maestro, lo sai che la mia sorella faceva la modella? Sì. Gli faceva ospilare quel passamontagna perché è brutta. La mia sorella è brutta, non si può vedere. Lo sa quando è venuta in Brianza con me? E la gente gridava, più nebbia, più nebbia! Molta nebbia, sì, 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 cancelliamo, sì, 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 mister. Hai una terra perché non t'apristi? Poscia che fuma al quarto d'iva e muticato mi si gittò distesa. Alla discoteca che ti cacano il vetello? Si è fatto la festa americana, latino-americana, si parlava di tutto, merenghe, meneito, salsa... Ma parecchia salsa... S'alza a parecchia, eh? Eeeh, s'alzava! Mi rendo conto... Se ne ha avanzata, sei fatta i barattoli per far pomodoro per Natale, per dire... Scusi, maestro, mi sto fatta se... Hai, Pisa, vituperio delle genti... Si viene il marzucchio! Si viene il marzucchio e ti suscita in gordigia. Più che un pacco, è una valigia. Vedi, vedi. Scusi, maestro... Ma ci mancherebbe altro, scusi lei, davvero, qui vi morì. E come tu mi vedi, videocascarli tre ad uno ad uno tra il quinto dì e il sesto. Dio mi diedi già cieco a brancolare sopra ciascuno. E tre dì mi chiamai, se... Signora, signora, lei ci ho letto due piazze? Ho una piazza sola. Due o una? Mi risponda, mi faccia la faccia. Due piazze, ha bisogno di un obelisco nel mezzo? No, perché la signora ha un monumento solo, quello di suo marito, un monumento a caduti, e che... Mi dispiace, mi dispiace. Mi dispiace, sì, sì, sì. La signora, sì, sì, sì. Monumento, sì, sì, sì. E va davanti, sì, sì, sì. Poscia che fumma al quarto di venuti, caddo mi si gittò di stesa a piedi dicendo, padre mio... Maestro, scusi, per concludere, posso fare una poesia anch'io, perché io mi piace molto fare poesie, ne ho fatta una anch'io, l'ho scritta stanotte. E' un miracolo sovraumano! E' un miracolo a Milano! Sì, ma subio! Sì, ma subio! Sì, ma subio! Sì, ma subio! Sì, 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 ma subio! Bene, bene, bravi. Mi compiaccio con voi. Dategli corda, su, dateli corda. Non fate altro che assecondarlo. Un'altra serata finita nel dileggio. Ridete, gente, e tu, poeta, fuggi via a questa risaia, da questa palude d'ignoranza. Tu vola, poeta, lassù, nell'aere, vola e porta la cultura più in alto che mai. Vabbè, c'è un aereo comodo alle 8.30 da Linate, la domesticherò qui. Beh, chi sei, piccolina? Mortage. Catwoman. Centodore di Batman. Scusi, non è serata. Grazie. Buona.